Benvenuti in questa guida tecnica sul Dyson V10. Siamo Kelatos Informatica, specialisti in riparazioni tecniche. Ritiriamo il tuo dispositivo a domicilio, eseguiamo una diagnosi gratuita e ti inviamo un preventivo prima di qualsiasi riparazione. Nessuna telefonata, nessuno spostamento. Ci troviamo in calle Joaquín María López 26, Madrid comodo, trasparente e professionale. Link nella descrizione. Se il tuo Dyson V10 fa un rumore strano e perde potenza, potresti avere un problema serio. Questo sintomo può indicare un malfunzionamento del motore o un accumulo di polvere e detriti. Se non intervieni, il problema potrebbe peggiorare, portando a danni irreparabili e a costi di riparazione più elevati. Per questa riparazione, avrai bisogno di un cacciavite a croce, un cacciavite a taglio, un paio di pinze, un panno per la pulizia e un nuovo motore di ricambio. Iniziamo aprendo il Dyson V10 con attenzione. Dopo aver rimosso le viti con il cacciavite a croce, fai leva delicatamente sulla parte superiore per staccarla senza danneggiare le clip. Una volta aperto, cerca il motore, di solito è situato al centro del dispositivo. Potresti notare che è fissato con delle viti. Usa il cacciavite a croce per rimuoverle e fai attenzione ai cavi collegati. Quando estrai il motore, usa le pinze per scollegare i cavi, facendo attenzione a non strappare nulla. Se a questo punto ti sembra troppo complicato, ricorda che da Kelatos ritiriamo il tuo dispositivo a domicilio e te lo restituiamo riparato. Inserisci il nuovo motore seguendo lo stesso procedimento inverso. Assicurati che i cavi siano ben collegati e che il motore sia fissato correttamente con le viti. Una volta chiuso il dispositivo, accendilo per verificare che tutto funzioni correttamente e che il rumore sia scomparso. Ricorda di pulire regolarmente il tuo Dyson V10 e di controllare che non ci siano ostruzioni nel filtro. Evitare accumuli di polvere e detriti ti aiuterà a prevenire problemi futuri e a mantenere il tuo aspirapolvere in ottime condizioni. Se non vuoi rischiare di danneggiare il tuo dispositivo, da Kelatos lo ritiriamo, lo ripariamo e lo riconsegniamo a domicilio in tutta Italia. Link nella descrizione.